Musica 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 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Musica 10, destra 4, chiude il cartello e destra 3, più, chiude, chiude, non tagliare, in sinistra, stop al palo, tornate, sinistra, chiude, e destra 3, più, tieni, vai, 10, sinistra, sinistra 4, chiude, chiude il muro, vai, 10, destra, in destra 3, più, chiude, chiude, vai, in sinistra, sinistra 4, lunga, lunga, vai, 30, stop al filare, tornate, destra, Chiude, chiude, in sinistra, 10, dosso, intonate, sinistra, chiude, chiude, 10, dosso, in destra, chiude, chiude, subito sinistra, e stop al palo, tornate, destro, chiude, chiude, stretto, freno a mano, per destra, in sinistra 4, chiude, chiude, per sinistra 4, tieni, vai, e dosso, in destra, a casetta, e stop al verde, destra 2, meno, chiude, chiude, in sinistra 2, chiude, chiude, frega, sopra, stretto, per al cipo, destra, chiude, vai, 10, largo, sinistra 3, più, in stop, sinistra 2, meno, torna, in destra, e destra, chiude, vai, per sinistra, tieni, e stop al palo, tornate, destro, non tagliare, 50, stop, frega, largo, sinistra, nella panchina, tornate, sinistro, in destra, vai, 10, destra 4, tieni, vai, per stop al giallo, sinistra, 2, più, chiude, chiude, in destra 4, tieni, lunga, lunga, vai, 20, sinistra, subito, stop, frega le case, tornate, destro, 50, stop, destra, e tornate, sinistra, la panchina, 10, destra, al palo, in sinistra, 10, destra 3, chiude, chiude, in destra 3, più, tieni, vai, e sinistra, per stop, tornate, destro, in sinistra, vai, 20, sinistra 3, più, chiude, la stradina, per sinistra, vai, 20, sinistra 3, meno, chiude, chiude, stretta, alla casa gialla, in destra, e stop, stretto al palo, tornate, sinistro, frega, a mano, per, al palo, destra, vai, e destra, vai, 20, stop, tornate, destro, in sinistra, e stop, ricorda, addosso al cartello, inversione, sinistra 1, 20, ritarda, a destra 3, più, tieni, vai, in sinistra, 10, destra, chiude, vai, in dosso, in destra, vai, in dosso, in destra, vai, e stop, al birri, sinistra 3, torna lunga, vai, 10, destra 5, in sinistra, 10, sinistra, cartello, vai, 50, stop, al birri, destra 2, più, chiude, 20, sinistra, cartello, per, destra 5, al cipo, e dosso, lungo, lungo, vai, 10, destra 4, al rail, 10, stop, al birri, sinistra 3, più, e sinistra, destra, corda, subito, altra, ricorda, sinistra 2, meno, chiude, chiude, al birri, in destra, chiude, non tagliare, e stop, tornate, destro, in sinistra 2, meno, chiude, chiude, 10, dosso, vai, 10, stop, destra, chiude, al palo, subito, tornate, sinistro, in destra 2, torna lunga, in sinistra 2, più, chiude, 10, dosso, vai, 10, dosso, vai, in destra, per, occhio alle piante, destra 3, più, chiude, chiude, in sinistra, vai, 20, stretto in sinistra, 4, vai, subito, dosso, in destra, vai, per, stop, alla pianta, destra 2, meno, in sinistra, per, sinistra, chiude, in destra, lunga, vai, subito, in sinistra, le case, stop, non tagliare, stretto, chicane, sinistra, 3, 10, destra 4, pulito, e non tagliare tutto, destra 3, lunga, lunga, per, sinistra, 3, più, tieni, lunga, lunga, vai, subito, e albiri, destra 3, più, tieni, lunga, 20, sinistra, 4, chiude, in destra, vai, sudosso, 50, sinistra, e stop, albiri, destra 3, più, chiude, corda, e sinistra 3, più, tieni, vai, 10, stop, destra 3, chiude, chiude, occhio, per, destra, vai, per, sinistra, chiude, chiude, vai, in destra, vai, 10, stop, al cartello, sinistra, 3, più, per, stop, ricorda, allo specchio, albivio, tornate, sinistro, in destra, 3, meno, lunga, lunga, chiude, frega la stradina, lunga, e sinistra, 3, più, chiude, corda, subito, destra, e stop, a re, destra, 3, meno, chiude, e stop, sinistra, sinistra, 2, 10, destra, 4, lunga, vai, e stop, tornate, sinistro, per, destra, 3, più, chiude, chiude, al muro, in destra, vai, la casa, per, destra, 4, vai, 50, ricorda, all'avra rete verde, stai a sinistra, sciccando, destra, 1, sinistra, 1, in destra, 1, in sinistra, e stop, stretto alle case, non tagliare, destra, 2, subito, sinistra, destra, chiude, in sinistra, chiude, vai, per, destra, 20, dosso, in destra, e stop, sinistra, 3, più, chiude, al muro, in destra, vai, e destra, 4, chiude, vai, su, dosso, 10, destra, 4, a re, vai, 20, dosso, in destra, vai, al palo, 50, stop, alla casa, destra, 3, tieni, lunga, lunga, per, sinistra, 4, tieni, in destra, 4, chiude, chiude, vai, 50, sinistra, 10, ricorda, sei a destra, al palo, sciccando, sinistra, 1, in destra, 1, in sinistra, 1, in destra, in al palo, sinistra, chiude, chiude, al bivio, giù, lunga, 10, stop, al muro, sinistra, 3, tieni, chiude, in destra, vai, e destra, in sinistra, chiude, chiude, corda, in destra, 3, chiude, chiude, corda, lunga, e destra, e tornante, sinistro, per sinistra, chiude, vai, 10, sinistra, per, a re, sinistra, 3, più, chiude, 20, stop, sinistra, in tornante, destro, 70, vista, stop, al tetto, ritardo, a destra, 3, chiude, corda, in stop, tornante, sinistro, 10, sinistra, 4, tieni, a re, e stop, destra, 2, più, torna, lunga, in sinistra, e sinistra, vai, 100, buona, eh oh, bravo Andrea, dai, ma bravo, te, dai, cosa ha fatto lui?